Dimmi stara tu Shimon, un po' di silenzio adesso. Ecco, il Signore comanda a tutte le volpi piccoline che sono dentro di noi, ai ricordi penosi, di uscire fuori. Comanda al cinghiale del bosco che è dove è stata la vigna, comanda di uscire fuori. Comanda agli sciacalli, agli struzzi, alle civette, a tutti quelli che hanno procurato del male, comanda di uscire fuori, comanda al serpente saettone che cova le uova, comanda di uscire fuori, fuori uscite, questo è mio figlio. E adesso il Signore ti abbraccia, ti incontri con tuo padre, Gesù ti porta a suo padre. Ecco, preparate il bagno, preparate il vestito nuovo e fate festa. Mio figlio è bello, nuovo. Io ti levo di dosso gli stracci della tua schiavitù. Io ti tolgo tutte le ferite, rimagino tutte le ferite che hai contratto in terra d'Egitto. Io ti libero da tutti gli animali cattivi che hanno deturpato il tuo corpo. Ti bagno nel mio bagno di luce ed amore. Ecco, preparate l'anello, preparate le veste profumate, preparate il banchetto, fate festa, perché mio figlio era malato ed è guarito, mio figlio era lontano ed è vicino. Mio figlio insieme con me alla mia mensa e si fa festa per la guarigione di mio figlio. Ecco, ti tolgo di dosso i vestiti vecchi, ti libero dei ricordi penosi, quelli che ti hanno fatto soffrire, ti libero dalle bestie feroci che ti mordono ogni giorno. Sei mio figlio, grida a me. Grida a me, Abba Padre, sono tuo figlio. Abba Padre, sono tuo figlio. Grida insieme con me, io sono Gesù. Il Padre qui davanti a te ti abbraccia, ti ridà il vestito nuovo. Sei un prodigio davanti a Lui. Sei come sei uscito dalla sua mano, dal suo grembo, perché sei figlio di tuo Padre. Abba.
sufficiente questo. Ti sei incontrato con me, con Gesù. Ti sei incontrato con il Padre. Adesso incontrati con i tuoi fratelli. I fratelli che ti hanno fatto del male, anch'io l'ho guarito. Ecco, preparati ad incontrare i tuoi fratelli. Sei nuovo, sei guarito, sei diverso. Ma la mia mano ha guarito anche i tuoi fratelli, le tue sorelle. Hanno il mio volto, il volto del Padre. Riconosci nel tuo fratello e nella tua sorella la cosa nuova. Ogni fratello, ogni sorella è una cosa nuova che io ho creato. Tu sei una cosa nuova. Tutto è mutato. Ormai sei nel convito. Sei alla nozze con i fratelli e le sorelle. Ecco, sono nate cose nuove. Non te ne accorgi. Se qualcuno è in Cristo, è una creatura nuova. Le cose vecchie sono passate, sono nate delle nuove. Rivedi con occhi nuovi il volto dei tuoi fratelli, delle tue sorelle. Rivedi il mio volto nel volto dei fratelli e delle sorelle. Rivedi la vera identità nel volto dei fratelli e delle sorelle. Tutti sono nati da me, tutti io ho generati e tutti io ho guarito nel sangue del mio figlio, nella forza del mio spirito. Io sono l'amore potente che trasforma ogni cosa. Ecco, ti ho trasformato la tua vita, trasformo la vita dei tuoi fratelli e delle tue sorelle. Alzati adesso, abbracci i tuoi fratelli, le tue sorelle. Hai un volto nuovo, hai un vestito nuovo, riconosci il volto nuovo, il volto del Padre, nel volto del fratello, riconosci il mio volto, nel volto dei molti fratelli, abbracciatevi gli uni gli altri, perché la guarigione, la consolazione è scesa in mezzo a voi. Alleluia. E adesso un canto di amore tra di noi e abbracciamoci gli uni gli altri. Perché il Signore ha guarito tutti, la guarigione è scesa in mezzo a noi. La pace del Signore sia sempre con te.
amico Giuseppe baciò i suoi fratelli e pianse, e tutti piansero, e Giuseppe disse: io sono vostro fratello Giuseppe, quello che avete venduto. Il Signore ha operato questo per il vostro bene. Adesso io vi salvo. Io vi riconosco, mio fratello. E tutti piansero, si abbracciarono e piansero. Questa mattina si ripete questo gesto. Noi ci abbracciamo, fratelli. Ci riconosciamo, fratelli. Tutti abbiamo errato. Ci riconosciamo, fratelli, ci abbracciamo tra di noi. Dio ci ha guariti, Dio ci ha dato il suo amore. Viviamo dell'amore, viviamo dell'amore, e manteniamo la nostra guarigione, la nostra consolazione. Amen.
davvero delirio. Non piangete più, andate, mangiate le vivande calde e datene agli altri perché si faccia festa. Asciugate il vostro pianto e fate festa.